Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio piccolo laboratorio. Oggi voglio parlarvi di questo trapano battente della Parkside che uscirà nuovamente il giorno 23 agosto 2021 al costo di 29,99 €. Questo video non sarà una recensione, ma vorrei rispondere a delle domande che mi vengono rivolte ogni volta che questo tassellatore viene riproposto alla Lidl. Sono tre solitamente gli argomenti che lo riguardano. Il primo è quello che riguarda la lucina sulla parte frontale, perché io ho recensito il modello del 2018 che ha la lucina che si spegne al rilascio del tasto, si accende alla pressione e si spegne subito dopo aver rilasciato il tasto. Invece il modello nuovo, questo è del 2020, si accende alla pressione del tasto e rimane acceso ancora per alcuni secondi, quindi molti mi chiedono se il loro esemplare possa essere difettoso. No, è stato aggiornato semplicemente questo sistema. Un altro argomento è quello che riguarda la punta che gira storta, attribuendo giri fuori asse al mandrino, eccetera. In realtà questo utensile non ha un mandrino dotato di pinze che stringono la punta, ma semplicemente ha un alloggiamento all'interno del quale va a inserirsi la punta, che gli offre la possibilità di avere un minimo di gioco. E se la punta all'interno del mandrino si trovasse verso giù o verso su, automaticamente la rotazione potrebbe risultare fuori asse proprio perché non viene stretto, quindi non è un difetto. Può succedere che qualche esemplare, un po' in tutti gli utensili, possa essere difettoso, ma su questo tipo di utensile il movimento fuori asse della punta è proprio dovuto a questo discorso. Però poi poggiandolo sulla superficie e avviando la rotazione si annullerebbe. Guardate come si muove. Questo è proprio perché ha questo sistema di ritenuta della punta che consiste, non so se avete mai visto il funzionamento di un mandrino SDS, vi lascio un riquadro qua di lato. All'interno di questo foro c'è una sfera che quando tiriamo verso giù questa ghiera arretra e dà la possibilità alla punta di poter essere inserita. Un'altra domanda che mi viene fatta spesso è quella che riguarda l'utilizzo del grasso. Molti mi chiedono: ma è davvero così indispensabile? Sì, perché all'interno, se non si utilizza il grasso, questo movimento avanti e indietro purtroppo va a usurare delle parti e danneggia questa sfera, e quindi l'utilizzo di poco grasso, basta proprio una puntina sulla parte posteriore e si inserisce, ruotatela un paio di volte e sentite che si incastra. Perfetto. Fate un movimento avanti e indietro e potete utilizzarlo. Quindi quando volete sapere se è dritto o meno l'alloggiamento, il mandrino, rimuovete questo coperchietto semplicemente tirandolo, fate ruotare e vedrete che gira perfettamente dritto. Molti mi dicono: ma io osservo la parte esterna e mi accorgo che comunque gira fuori asse. Beh, questo è un rivestimento. Come vedete io lo muovo, la parte interna rimane ferma e questa invece si muove. Anche se io l'arretro, continua a ruotare. Quindi questo non è legato assolutamente al mandrino. Quando lo rilasciamo gira, ma gira perché viene trascinato. Ha un sistema con delle molle e delle rondelle. Come vedete gira perfettamente, anche se questa parte viene tenuta ferma. Quindi queste sono le domande, diciamo, principali. E poi c'è un'altra domanda che riguarda il selettore per passare da modalità solo foratura a modalità foratura con percussione. A volte capita che su alcuni esemplari si impunti, anche sul mio era successo, e questo perché per bloccare il fine corsa c'è questa rientranza nella quale va ad alloggiarsi una sporgenza che è su questa levetta. E per via della sporcizia e di svariati motivi a volte capita che si impunta e non si riesce più a girare. In questo caso basta semplicemente fare forza verso fuori e spingerla, dopodiché mettere una punta di WD-40 o una gocciolina comunque di Svitol, olio, in modo da rendere più fluido questo movimento, e in questo modo non si bloccherà più. Eventualmente, se non riuscite, utilizzate una pinza, fate 2 o 3 volte avanti e indietro e il problema si risolve. E sì, le scintille sono pure normali. Non preoccupatevi, perché è un motore a spazzole e le scintille sono del tutto normali. Queste sono le domande principali che mi vengono fatte ogni volta che esce questo utensile. Tra l'altro bisogna anche utilizzare delle punte di trapano che siano di buona qualità, perché a volte si utilizzano delle punte che non sono di buona qualità, il mandrino gira dritto e la punta gira storta. Questo l'ho detto più volte durante i miei video, però fate attenzione perché questo movimento
è del tutto normale, come è del tutto normale che la copertura del mandrino giri fuori asse. Spero che questi consigli, queste 4 parole che riguardano questo utensile vi siano state utili, perché acquistandolo, se trovate questi difetti, sapete che non sono dei difetti ma sono delle caratteristiche. Detto questo, non mi resta che ringraziarvi di aver visto questo video fino in fondo, sperando che vi sia stato utile e lo abbiate gradito. Vi invito ad iscrivervi al mio canale per rimanere aggiornati, perché caricherò tantissimi nuovi video in questi giorni. Cliccate anche sulla campanella qua giù per attivare le notifiche e ricevere un'email ogni volta che caricherò un nuovo video, e ci vediamo ai miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!